Da martedì potrebbero riaprire anche le grandi aziende che hanno ottenuto il silenzio assenso dalla prefettura. Anche quelle grandi come la Fincantieri di Porto Marghera che ha 4.000 dipendenti. Il Veneto, secondo Zaia, non sarà più lo stesso. Che il lockdown non esiste più, che parlare di ancora misure restrittive davanti a 3/4 dell'Italia o metà Italia che sta aprendo, tu hai citato Fincantieri, avrà 4.000 lavoratori, 4.500 lavoratori. Ma io ho guardato tutte le filiere che si possono aprire dai negozi piuttosto che le imprese, direi che a questo punto abbiamo una riserva indiana nella quale ci sono i poveri che non riescono ad aprire. Nelle prossime ore arriverà una nuova ordinanza regionale che prende atto che il blocco delle attività produttive per questioni sanitarie non c'è più. Io non sono contrario alle aperture, non sono contrario alle aperture. Bisogna farle però a rischi zero o quasi zero. Il problema non è aprire o chiudere una fabbrica, è mettere in sicurezza chi ci va dentro. E io non conosco imprenditori che vogliono schiavizzare senza dispositivi i loro lavoratori, perché qui con le regole che ci sono oggi si chiude tutto dopo. E noi siamo pronti per pensare anche a aperture sperimentali di aziende che non possono aprire, però non è stato recepito nel DPCM. Il traffico in settimana è aumentato perché le aziende hanno riaperto dopo aver ottenuto il silenzio assenso dalle prefetture alle domande di deroga alla chiusura per l'emergenza sanitaria. C'è più gente per strada perché con la modalità del silenzio assenso sulla deroga molti hanno aperto. Questo è il vero tema. I cittadini stanno comunque tenendo. L'appello della Regione al mondo produttivo è chiaro. Agli imprenditori in generale dico una cosa: se non avete le mascherine e i dispositivi non aprite.